No, non lo fa. Tanto tutte le volte entrano loro in mezzo, non passano sempre per le scatole, non ce lo avessi in famiglia. No, non c'è, non c'è. No, no, non lo fa. Tanto gli è sempre... Eccolo, vedi? Tanto gli è sempre uguali. Sempre la solita storia, non ce lo avessi in famiglia. Io smetto, un via, un via smetto.